Nessuno sa come siamo arrivati in questa terra Una terra piena di magia E pericoli Lui è mio padre, il re di Dambroc Loro sono i miei fratelli, o meglio, dei demonietti E lei è mia madre Lei gestisce ogni singolo giorno della mia vita Una principessa si sveglia presto Non si ingozza e non posa le sue armi sul tavolo Oh, mamma Solo che lei non ascolta Fa finta che io sia verità, parlami Io non voglio sposarmi, voglio rimanere singolo E sciogliere la mia chioma al vento e attraversare la valle del galoppo Scagliando frecce contro il sole che tramonta Tutti ai loro posti Ogni primogenito può gareggiare per ottenere la mano della fanciulla Che bello spettacolo Mostrate un po' di decoro Rifatevi gli occhi Girati un po' Non riesco a respirare È perfetto Io gareggerò per ottenere la mia mano Maledetto vestito Non assardarti a scoccare un'altra freccia Che ne è stato della cara figliola che conoscevo un tempo? Voglio un incantesimo che cambi il mio destino Basta Che potrebbe accadere di peggio? Dov'è la regina? È Sara Perro O Vie Ho To La Mi Se tu avessi la possibilità di cambiare il tuo destino, lo faresti?